Ringrazio di cuore l'Arcivescovo Crebaldi per questo denso e ricco intervento introduttivo e chiamo al banco di presidenza il professor Don Cristian Mendoza della Pontificia Università della Santa Croce in Roma, autore di un importante saggio in questo nostro 17° raccolto e che terrà la relazione su natalità, valore materiale, razionale e spirituale. Prego, Don Cristian. Eccellenza Don Samuele, cari amici, sono molto onorato di essere qui con tutti voi e in particolare grato con Stefano Fontana per l'invito che mi ha fatto. Il mio compito il giorno di oggi è di commentare brevemente l'articolo che si trova sul rapporto, però devo dire che il tema della natalità me lo sono trovato studiando la dottrina sociale, perché sono docente lì a Roma di dottrina sociale, e ho imparato da molti incontri, in particolare dagli incontri con il professor Gotti Tedeschi, quindi sono molto felice anche di ritrovarlo oggi qui. Che cosa è evidente quando si parla di natalità, soprattutto a partire dalla nostra cornice di riflessione, che la dottrina sociale della Chiesa è un'espressione dell'amore cristiano, anche in una società diversa e plurale, che anela giustizia, concordia e pace. Per questo Papa Benedetto diceva che la dottrina sociale è caritas in veritate in re sociale, vale a dire un annuncio della verità dell'amore di Cristo nella società. E a partire di qui noi possiamo pensare che cosa vuol dire? Che l'economia adesso non è semplicemente possessione, ma l'economia è indirizzare tutti i beni materiali e tutte le risorse di cui noi godiamo verso la redenzione. Pensate, il primato cristiano non è di povertà, il primato cristiano è di carità, di rispondere all'amore di Dio. Per questo evidentemente il Signore chiese al giovane ricco di lasciare tutto e seguirlo, ma non chiese a Giuseppe di Arimatea di fare altrettanto, perché i beni di Giuseppe di Arimatea servirono per poi avere il Signore in un sepolcro. Questo vuol dire che il primato è sempre la carità in economia, in politica. Sappiamo che una società umana deve essere una comunità umana, vale a dire un ambiente dove si possa vivere il perdono e dove gli errori delle persone non siano definitivi. Se non riusciamo ad avere una comunità umana dove le relazioni umane siano possibili, allora la politica ha fallito. Ma non solo, c'è anche una dimensione soprannaturale, perché il Signore entrò a Gerusalemme da re, ma disse a Pilato che il suo regno non era di questo mondo e ha detto a Pilato che la sua autorità non esisterebbe se non gli fosse stata data dall'alto. Così Gesù desacralizza lo Stato. E questo è molto importante perché la dottrina sociale, quando pensa a questi problemi, avrà queste coordinate. E è molto evidente per noi che se si tratta di natalità, l'argomento centrale è che Dio è il Dio dei viventi e la vita appartiene a Dio. E noi dobbiamo solo accoglierla. E essere in grado di farlo è il grande problema che abbiamo adesso tra le mani. Il bene umano, la vita è un grande bene umano. Il bene umano è stato dato da Dio e si dà sotto diversi aspetti. Il bene umano materiale è il più basico, basilare, perché se noi non respiriamo 3 minuti, non beviamo per 3 giorni o non mangiamo per 3 settimane, moriamo. Ma la corporeità umana non è la cosa più importante. Il più importante di noi è quello che noi abbiamo un'anima spirituale, razionale, eccetera. C'è anche una dimensione di bene umano della vita che è razionale, che in qualche modo mi autodefinisce. E questa vita non è una vita che possediamo, neanche quella nostra. E dobbiamo accettarci in qualche modo con i limiti che abbiamo. Questo è molto importante per capire anche i problemi della natalità, perché c'è un famoso psichiatra americano che si chiama Jonathan Haidt e lui ha appena pubblicato uno studio molto interessante di questa generazione e lo chiama la generazione ansiosa.
Perché? Perché le persone hanno molta difficoltà ad avere rapporti, a guardarsi agli occhi, dormono meno, non sanno esprimersi. È una generazione ansiosa e se lo pensate in questo mondo abbiamo 300 milioni di persone con ansietà cronica e 260 milioni di persone depresse. C'è qualcosa che succede e quindi non sappiamo se i giovani potranno avere figli da questo punto di vista. È ovviamente spirituale. Perché? Perché quello che muove il cuore dell'uomo è la trascendenza, è l'amore di Dio. È un perché, una speranza futura concreta e certa. Questo lo dicevano già i poeti, no? Se io fosse un cigno farei da cigno, ma sono un uomo e quindi canto a Dio. Noi siamo creati per il Signore e quindi la natalità è anche un problema spirituale, un problema di aridità spirituale. La crescita demografica evidentemente è un fenomeno recente. Finché non arrivò la rivoluzione industriale, la divisione del lavoro e sistemi di igiene, la popolazione non cresceva tanto. Però, essendo recente, vediamo come il tasso di crescita della popolazione mondiale diminuisce molto. Che cosa possiamo capire di questo? Che il problema demografico che ci interessa è un problema dell'uomo nella sua dimensione sociale, con due aspetti. Uno di carattere tecnico e l'altro di natura morale. Di carattere tecnico, perché si riferisce a questioni relative alle scienze sociali, che cercano di comprendere fatti e interpretare le cause sotto il loro peculiare punto di vista, la storia, la demografia, la sociologia, e questi campi cercano di risolvere questioni concrete, come la gestione delle risorse, la promulgazione delle leggi o l'atto della politica. Ma questo non risolve tutto. La demografia non è un problema semplicemente tecnico. Perché, se lo pensate, se quello che noi dobbiamo fare è avere strutture che guidino il cuore dell'uomo, noi stiamo parlando in categorie marxiste. Perché quello che guida le strutture è il cuore dell'uomo. E anche se in un modo più o meno diffuso, le strutture sociali riflettono quello che abbiamo nel cuore. E quindi, essendo un problema morale, dobbiamo capire che si considera un livello più profondo della vita dell'uomo in società, in particolare quello studiato dalla scienza teologica, che formula e offre a partire dalla rivelazione e dalla filosofia principi, criteri di giudizi, direttive molto ampie, che derivano dalla concezione cristiana dell'uomo e della vita politica. E questo è il tema qui. Ora, da dove si parte? La politica si è occupata della democrazia, sempre. Solo che, a seconda dagli obiettivi perseguiti, l'essere umano è stato considerato o una risorsa o un elemento dannoso. E in terzo luogo, sappiamo che ci sono idee nella società del XX secolo che in qualche modo hanno promosso attivamente politiche antinataliste. Siamo in questa situazione, dobbiamo capire semplicemente le ragioni. E per questo io ho declinato il tema della vita, della natalità, in 3 come caratteristiche. Ha un valore materiale, sempre si sapeva nell'antichità che era necessario aumentare il numero delle persone. Perché? Perché l'esercito fosse più forte, per avere anche più potere. Qui si dice come Leonida, lo spartano, no, Serse dice a Leonida che i suoi arcieri potevano oscurare il sole con le loro frecce. E sappiamo come l'imperatore Augusto ha pubblicato 2 leggi a favore della natalità. La Lex Julia, de maritandis ordinibus, e la Lex Papia Popea Nuptialis. Questo vuol dire che avere più persone era molto importante per la ricchezza dei popoli. Questa è una famiglia spagnola molto conosciuta, 16 figli, la prima è morta, abbiamo lì i nomi, e il marito è anche andato in cielo. La signora Rosa Pic, che è la mamma, penso ha capito che questa è una ricchezza per lei. Una volta lei entrava con la carrozzina all'aereo
e gli dicono: no signora, lei non può venire così qui. E lei disse: ma questo è il mio 12° bambino. E la ragazza, la steward dell'aereo, ha preso il microfono e ha detto: la signora che sta entrando con un bambino in braccia ha 12 figli. Un applauso a tutto l'aereo. Questa vita è una vita di grande sacrificio. Sappiamo che c'è stato un cambiamento di ruota. Gli è sbagliato il XVIII secolo. Schumpeter, che è un famoso economista, diceva: è un dato di fatto che fino alla metà del XVIII secolo l'unanimità degli economisti in questa posizione popolazionista a favore della crescita demografica era totale. Una popolazione numerosa e in crescita era considerata il sintomo principale della ricchezza, era la causa principale della ricchezza, la ricchezza stessa, il bene più solido della nazione. Finché arrivò Malthus. E Malthus cosa pensava? Semplicemente lui aveva fatto i calcoli pensando che la popolazione sarebbe raddoppiata ogni 25 anni e allora non ci sarebbero risorse per questa crescita della popolazione. Lui diceva: l'infermità e la guerra frenano la crescita demografica, ma non bastano. In realtà lui non pensava in termini come noi pensiamo di anticoncezione o di aborto. Lui pensava che dovevamo educare la popolazione a vivere una sana castità e continenza. Era un po' idealista. Però nel suo tempo lui vedeva come molto urgente questo. Solo che la teoria era falsa. La popolazione, se si fosse duplicata ogni 25 anni, avrebbe comportato un tasso di crescita del quasi 3%. Nell'Ottocento, quando Malthus scriveva, la popolazione mondiale aveva 1 miliardo di abitanti e raddoppiò solo nel 1920, quindi 0,58%, non 3%. La popolazione è duplicata nuovamente, arrivando a 4 miliardi nel 1970, con un tasso di crescita maggiore. Ma per l'anno 2000 la popolazione è di 6 miliardi e mezzo di persone con un ritmo di crescita equivalente all'1,36. Si rallentava ormai. Sua Eccellenza diceva, infatti, le politiche demografiche della Cina adesso hanno cambiato ancora perché i cinesi sanno, Xi Jinping sa che 2 stipendi, quindi del marito e della moglie, non possono sostenere i genitori di entrambi più i bambini. 2 stipendi non possono pagare 7 persone, quindi adesso 2 figli tutti. E questo è un modo di usare le persone per fini economici. Se le teorie di Malthus erano false, perché le crediamo ancora? Perché abbiamo ancora politiche di contraccezione? Io, ricordandomi di questa lezione che ho avuto l'onore di ascoltare lì negli Stati Uniti, il professore, che era un ebreo non praticante, diceva: dietro questa diminuzione della popolazione c'è qualcosa in più di teoria economica. Lui sapeva, c'è un modo di impostare la realtà che è contro la vita. E lì non c'era dubbio, perché lui non era un padre della Chiesa, lui parlava quello che voleva lì alla Kennedy School of Government, a Harvard. La crescita della popolazione non crea povertà. Brian Benestad, che è un autore americano che ha un libro fantastico sobre la dottrina sociale, afferma che l'America è la nazione che in 210 anni è passata da 4 milioni a 300 ed è caratterizzata da grande prosperità. Quindi è difficile affermare che la crescita della popolazione generi povertà. Questo autore ricorda che l'Europa, avendo meno figli, non sarà in grado di sostenere il proprio sistema pensionistico e che i paesi più sviluppati manterranno la loro popolazione solo grazie all'immigrazione. E la Petrus, che è un'associazione in Lussemburgo, ha organizzato un evento per far capire la finanza etica ed è venuto un signore che era esperto nel futuro delle pensioni in Mitteleuropa, nel centro d'Europa. È affascinante, perché lui diceva: prima abbiamo il 1910 sopra, destra 1950. Evidentemente la guerra ha fatto molti stragi nella popolazione.
Nel 2008 com'è la situazione lì e come sarà nel 2060. Nel 2060 ci saranno molto meno giovani di persone anziane e questo sarà disastroso per il sistema pensionistico. Lui diceva che viviamo in una bomba di tempo, perché guardate, ad esempio in Lussemburgo, che era da dove lui parlava, nel 1960 c'erano 18 laboratori mantenuti per 100 lavoratori, quindi 18 in pensione che ricevevano da 100 persone che lavoravano. Ma per il 2080 100 lavoratori dovranno mantenere 50 pensionati, il che è impossibile. Soprattutto in Germania 60, in Francia 62, in Belgio 56. Questo farà semplicemente che sia impossibile mantenere la ricchezza che abbiamo se continuiamo così. E questo è il fondo di riserva del Lussemburgo. La linea rossa era i risparmi che loro avevano per le pensioni, che a un certo punto incroceranno la linea in mezzo, che è la linea della spesa. E la linea sotto è quella dell'accumulo di nuove risorse per la pensione. Che deve fare un governo che si trova in questa situazione? Fare come fanno i giapponesi. È incredibile. In Giappone permettono ai vietnamiti di lavorare 8 anni, perché per legge se tu non hai lavorato almeno 10 anni non hai diritto alla pensione. E quindi li fanno lavorare 8 anni, loro pagano le tasse delle pensioni e li mandano a casa. E così hanno molti lavoratori che danno soldi per le pensioni dei giapponesi, che è il paese più vecchio al mondo. La media di età della nazione è di 60 anni. La media di età in Italia è di 46. La media di età in Nigeria è di 18. Questo è quello che ci diceva il nostro professore Harvard. Un paese come la Turchia nel 2010 si può paragonare a un paese come l'Olanda nel 1960. La Turchia nel 2010 ha un alto livello di urbanizzazione. Le persone vivono in città, molto più di quanto aveva l'Olanda nell'anno 1960. La fertilità della Turchia è di 2,1, quindi meno bambini, le persone vivono in città, e in Olanda erano 3 bambini per famiglia. E poi avevano molta più educazione in Turchia di quanto ne avevano in Olanda. Dunque, più urbanizzazione, meno figli, più educazione. Evidentemente la Turchia dovrebbe essere molto più ricca. E invece non lo è. L'Olanda era molto più ricca, essendo meno urbanizzata, avendo più bambini e avendo meno educazione. Ovviamente l'Olanda adesso ha anche una crisi demografica e ha molta più educazione di quanto ne ha la Turchia. Perciò non è vero che avere meno figli genera ricchezza, ma al contrario. C'è anche un valore razionale. E questo è il punto che per me è più bello di questo rapporto e di questa riflessione, perché noi abbiamo scombussolato tutto. Noi nella rivoluzione che abbiamo fatto nel 68 c'è stato un cambiamento culturale. E questi professori del Deusto dicono così: quando cambia l'equilibrio delle funzioni biologiche, psichiche, sociali, che soddisfano i comportamenti più elementari, questi cambiano e trascinano nel loro cambiamento l'intero universo di riferimenti simbolici, ideologici e fenomenici che li accompagnano. Che cosa vuol dire questo? Questo vuol dire, immaginate che noi riusciamo, in un modo immaginario, grazie alla tecnica, di separare l'azione di mangiare dalla nutrizione. Perché? Perché forse abbiamo un dispositivo che ci permette di non dover mangiare. E non avremo mai fame, saremo sempre nutriti e quindi mangiare sarà un'opzione, solo per alcuni. Questo ci permetterà anche di mangiare tanto quanto vogliamo, perché non ha un rapporto il mangiare con la nutrizione. E questo cambierebbe l'idea di ristoranti, l'idea di avere scuole di cucina,
l'idea di andare al supermercato, cambierebbe il modo in cui ci rapportiamo. Nel 68 abbiamo separato l'attività sessuale della procreazione e non abbiamo già nessun rapporto e nessuno mai si è stupito che tutta la società fosse scombussolata da questo, perché tutte le strutture sociali che erano attorno a questa realtà hanno cambiato e hanno cambiato velocissimamente. La prenatalità è semplicemente uno dei risultati. Il futuro dell'umanità dipende da questi cambiamenti, perché abbiamo intaccato proprio la natura umana. E questo è molto delicato. Il tasso di fertilità, si pensava che affinché l'istruzione sia accessibile alle famiglie, i tassi di fertilità devono diminuire, perché le famiglie passavano dalla quantità alla qualità dei figli. Così diceva Becker, un sociologo americano. E il tasso di fertilità infatti è diminuito. La linea rossa è il 2010, la linea blu è il 1970. Vedete il calo fortissimo nella fertilità. La fertilità sta diminuendo molto più rapidamente in tutto il mondo di quanto si sarebbe aspettato, dato il livello di reddito. La mortalità infantile, grazie a Dio, ha anche diminuito, perché altrimenti l'istruzione non sarebbe un investimento redditizio. È molto più difficile che i bambini muoiano. Questo fa sì che almeno quelli che riescono a nascere vivranno. Vale lo stesso in tutto il mondo. Tuttavia, con lo sviluppo i paesi attraversano questo percorso di crescita demografica in forma di U rovesciata. Una crescita demografica più bassa consente gli aumenti di produttività, si pensava, di portare a un aumento del reddito pro capite. Come abbiamo visto, questo non era vero. E qui la crescita demografica continua a diminuire in tutto il mondo. La denatalità, insomma, non si spiega in termini economici né di teoria sociale. Perché non abbiamo bambini? Se Malthus non aveva ragione, se non avere figli non ci fa ricchi, la risposta si trova in questo cambiamento, nella separazione radicale tra l'atto sessuale e la procreazione. È una confusione generalizzata che purtroppo cresce sempre di più grazie ai dispositivi, all'internet, eccetera. Fermare questo è un compito profondamente spirituale, è un compito che viene dalle famiglie, perché i figli, i bambini, i piccoli, i nipoti non possono frenare questo, non hanno la forza. E questo ci deve interrogare molto. Occorre certamente un cambiamento anche a livello legislativo, diceva Giovanni Paolo II, urge un'opera vasta, profonda e sistematica, sostenuta non solo dalla cultura, ma anche dai mezzi economici e dagli strumenti legislativi, destinata ad assicurare alla famiglia il suo compito di essere il luogo primario dell'umanizzazione della persona e della società. Sentendo Sua Eccellenza adesso mi ricordavo, alla Santa Croce, alla mia università, una volta è venuto il cardinale Jean-Louis Thoron, che era un francese presidente del dialogo interreligioso. E lui diceva che aveva partecipato a una riunione dell'Organizzazione Mondiale della Salute dove alcune persone hanno chiesto pubblicamente che la maternità fosse dichiarata una pandemia. E i musulmani che erano lì erano inorriditi. Hanno detto: ma voi siete cristiani? È il vostro Dio che vi permette di chiedere questo? E Thoron ne parlava con dolore di questo, perché infatti erano protestanti cristiani che avevano chiesto quello. Ed bisogna anche evitare che gli insegnamenti religiosi passino in un secondo piano, perché oggi si considera la religione poco necessaria per il proprio benessere individuale e le nuove generazioni rifiutano le norme religiose, se entrano in conflitto con le loro preferenze. C'è molta speranza, perché un mio amico, che è un americano, che si chiama Hugo Boom, un cognome strano, lui abita a Miami, e lui ha sviluppato un'app dove dimostra che tutti questi medicamenti che prendono le ragazze per la contraccezione, eccetera, fanno un male tremendo al corpo.
E lui dice, i metodi naturali che tu puoi misurare con questa app ti permetteranno di avere una vita molto più sana. E questo sta avendo molto successo, al punto tale che TILS anche gli sta aiutando a svilupparla in tutta America. Perché evidentemente questa è la verità, si è imposta una ideologia. Finalmente, il valore spirituale della natalità. Mi sembra evidente l'aumento della popolazione fa parte del disegno di Dio e deve essere perseguito per amore di Dio stesso. Per il credente dare la vita non è un atto proprio, ma cogliere un dono che non a caso per molti versi, soprattutto se non si interviene in modo indebito con la tecnica, sfugge al controllo dei genitori. Pensate che in qualche modo la natalità è l'invito di Dio a credere una cosa, a credere che il dono di sé e il servizio alla fine è quello che ci farà migliori. Noi abbiamo sempre paura dell'altro, sempre paura di dare troppo, perché forse darò troppo di me, e se do troppo di me mi svuoto. E questa è una tentazione. Alla fine questo è l'invito che si fa a queste famiglie. La tecnica deve essere guidata dall'etica, che è l'osservazione iniziale. Per Papa Benedetto, il vero pericolo, il più grave del momento presente, risiede nello squilibrio tra possibilità tecniche ed energia morale. La situazione che si crea è pericolosa per l'umanità. E noi lo sappiamo. E poi avremo sempre più tecnica, sarà sempre più potente, sarà sempre più perfetta. E dovremo sempre pensare a una cosa. Lo sviluppo della tecnologia, dell'intelligenza artificiale, delle misure che possono adesso guidarci con la medicina, eccetera, sarà come quello che è successo con i giochi di scacchi. Sappiamo che adesso nessun essere umano vince agli scacchi giocando contro un computer, ma questo non ha impedito alle persone di giocare a scacchi con gli amici, perché a noi quello che interessa è l'umano, è l'incontro, è il rapporto con le persone. La tecnica deve servire a questo, e se lo impedisce, quella tecnica è inumana, è contraria a quello che noi in fondo vogliamo. Solo che a volte non siamo consapevoli. C'è una signora che si chiama Frances Haggard. Questa signora ha detto che lei ha rinunciato al suo lavoro in una di queste piattaforme digitali perché lei sa che la piattaforma digitale viene pagata per il tempo che i ragazzi guardano il telefono. E in Etiopia, per poter avere i ragazzi a guardare il telefono, questa piattaforma digitale ha iniziato a creare notizie tribali di conflitto. 4 anni dopo c'è stata una guerra civile. Sono morti migliaia di persone. E lei, davanti al Congresso americano, diceva: questi signori hanno messo davanti alle persone le loro straordinarie ricchezze. E la gente non lo sa. E la gente non può sfuggire da questo. E questo è il mondo che sarà sempre più veloce d'altronde. E le problematiche ecologiche? Il pianeta può supportare tutta questa gente? Dice Papa Benedetto, l'inquinamento dell'ambiente esterno a cui assistiamo è solo lo specchio e la conseguenza dell'inquinamento dell'ambiente interno, al quale prestiamo troppa poca attenzione. Penso che questo sia anche il difetto dei movimenti ecologisti. Combattono con comprensibile passione contro l'inquinamento dell'ambiente, mentre l'inquinamento dell'anima da parte dell'uomo continua ad essere considerato uno dei diritti della sua libertà. Che bello, e quanta ragione ne ha il Papa. Papa Francesco una volta era sorpreso, c'è un dato, dice lui, che mi ha detto uno studioso di demografia. In questo momento gli investimenti che danno più reddito sono la fabbrica di armi e gli anticoncezionali. Le une distruggono la vita, gli altri impediscono la vita. E questi sono gli investimenti che danno più reddito. Che futuro ci attende? È anche una responsabilità. Possedere è una responsabilità, investire è una responsabilità. E finalmente Papa Francesco chiamava una solidarietà sistemica che parte dall'amore politico
dicendo che la crescita demografica è compatibile con lo sviluppo dell'uomo, come sappiamo, ma è anche importante per la nostra speranza. Il Papa parlava molto di governi che veramente cercano di fare quello che le persone vogliono, ma per questo devono ascoltare le persone. E il Papa con il campeggio dei figli dei lavoratori al Vaticano è, insomma, la natalità necessaria per il futuro dello Stato, perché come dice Bokenforde, lo Stato democratico è fondato su valori che lui non può dare, perché lo Stato ha bisogno di persone oneste, ma lo Stato non le può formare. Lo Stato ha bisogno di cittadini che non può far nascere. Lo Stato ha bisogno di persone che cerchino di crescere interiormente, ma quello è il compito della famiglia e della Chiesa. Lo Stato ha bisogno di cittadini anche cristiani. E per il futuro della Chiesa, perché senza figli non ci saranno vocazioni e senza vocazioni non c'è l'Eucaristia. E l'unico modo in cui può in qualche modo farsi questa guerra molto pericolosa è quando non c'è più l'Eucaristia. E finisco semplicemente ringraziandoti di questo intervento. Grazie mille.